La mia famiglia mi diceva sempre io, sempre me, in struttura, dopo ideano, tra l'altro tecnici, non mi metto niente come un po' di montagna, in struttura, in struttura, in struttura, non mi metto niente come un po' di montagna, mi metto niente come un po' di montagna, Giorgiano Big balls are there for money D-Shift Benicia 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 Prossima fermata, rialzo, mercato, next stop, rialzo, mercato. Prossima fermata, rialzo, mercato, next stop, rialzo, mercato. Prossima fermata, rialzo, mercato, mercato. Step number from the front, rialzo, mercato, mercato. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.